la donna che tutte le altre adombra, mia madre, in sogno mi è apparsa. La signora che in me solo vive è venuta in casa sua. Eccomi, del suo cenere l'urna, l'unica sua casa in questo mondo. Non mi ero accorto che la notte splendeva mentre arrivava, mentre incedeva. Sbianco a dirlo, ancora adesso, niente ingresso, solo qui, io sono. Come affiora dai flutti un vascello, il suo fantasma che sale da terra, lapide, fato, divieti trapassando. Niente sembiante, solo degli occhi lo sguardo, né stella né raggio, di tutto il corpo e di tutta l'anima lo sguardo. Della cerva sui cuccioli lo sguardo, così mia madre guardava, morta. Lungo i bordi dello specchio lo sguardo in volto trasmutava, cerchi di una pietra nell'acqua, naso, sopracciglia d'arcate regolari, sul suo labbro una ferrea volontà, come arco, in un soffio di labbra, parla, non una parola. Della mano il segno, tuono colmo di silenzio. Della livida mano era lo slancio deciso, il mio manto sollevato, al figlio una piaga di cava. Fluttuò, si dissolse. Amici cari, si può forse il petto e la piaga vedere a un tempo? Non una parola, sangue per terra, sulle mie mani senza forza riversavo, mentre il dito ondeggiava in alto. In alto si liberava, finché fermatosi la bocca sigillò alle parole materne, alle mie, niente più, solo fumo della stretta delle mani, niente carne, solo un velo, vapore, vapore trattengo, puro e semplice vapore evanescente nel palmo inappagato. Un sogno! Premonitore, delirio, confuso da un miraggio, sconvolto da un pensiero. Non sarà fascinazione. I flussi menzogneri. Appunto, vapore. Appunto, fumo. Della mente, in noi la verità, al di fuori malocchio, illusione. Sotto l'occhio del plenilunio. Strali velenosi della luna. Amico caro. In eccesso avevi mangiato. In eccesso a tarda sera avevi bevuto. Furioso e bacco quando si scatena. Anzi, neppure nebbia di luna, vapori di vino. Ebbrezza strizza cervello. I morti riposano. E i mortali bevono. Contro i malocchi, contro i deliri, non perdere tempo, bevi e ridi. Una madre dalla tomba non si alza in vano. Mio signore, vada. Ai nobili arcieri, salute. Nel bosco selvaggio, di passo in passo, inavvertitamente, di salto, smarrite tutte le ancelle o premura del ritorno. Mostratevi la via tra i declivi a ritroso, in questo perfido intrico. Dov'è la strada che porta a Terzene? Di offrirmi servigi non vi pentirete. Illustre signora, nei luoghi ardui da capogiro, sulle alture, di nient'altro c'è bisogno se non di potere. Ne hanno le donne e di ardire. D'ora in poi non ti inoltrare nelle selve, ti basti il telaio. Accetta il consiglio e questo sostegno tra i sentieri tortuosi, rovinosi per i piedi di una donna. Una cosa mi sia concessa di sapere. Cosa fai nella valle quieta, già che i tratti possiedi di un re? Di Artemide sono servo. E tu, dall'idioma direi forestiera? Di Afrodite sono serva. Vengo da Crete.